Con questo caldo è facile perdere la bussola. A Superclassifica Show ne abbiamo una, non è nostra, ce la siamo fatta imprestare, e la bussola ci segnala a sud-ovest Gazzibo. Gazzibo, ciao! Un personaggio ancora un po' misterioso, indecifrabile, nato un anno fa, ma già una star, dico bene finora? Sì. Grazie, allora posso andare avanti, posso anche appoggiare questo, dopo te lo do alla fine, perché è un giubbotto di salvataggio per cantanti. Se sei bravo, te lo darò per la canzone. Dunque diciamo, Gazzibo, dopo un anno, torna con un altro 45, si dice singolo? Singolo, sì. Leggo che è Ama Debussy, è vero? Che fra i classici hai scelto Debussy. Però poi lo hai tradito, perché hai scritto una canzone che si intitola, come si intitola? I like Chopin. I like Chopin, cioè mi piace Chopin, perché è un momento di così. Sai Debussy è un'atmosfera, Chopin è un'altra. Cioè è più facile cantare Chopin? No, però Chopin può dare più sensazioni per certe cose che non Debussy. Ho capito. Leggo, perché io sono un attento lettore di giornali, che non ami che si parli della tua vita privata. No, farò. Per cui non è vero che sei scappato con una gondoliera veneziana? No, no, quella era un'emissione di un giornalista alla ricerca di... Di uno scoop. Sì, di uno scoop. Perché non ci sono gondolieri a Venezia. No. Però è innamorato, Gazzibo è innamorato e non ama soltanto Chopin. Dimmi, questo fatto fra te e la Cinquetti? Chi era la Cinquetti? Cinquetti, è una che ballava a Portobello, comunque va bene. È una ballerina. Niente. No comment. No comment. Vorrei farti un regalo, un regalo davvero amico. Perché ritorni in me. No, no, perché tu possa trovare la direzione della tua vita. Perché è sbagliata. Perché hai sbandato fino adesso, in modo che nel futuro... Speriamo di trovare, di approvare... Crescendo, crescendo, maturando. Tu pensi che possa ancora crescere io? Io penso di no, ormai posso soltanto diminuire. Tu invece sei increscendo, veramente. E preparerai anche un LP. Già preparato. Già pronto quando... È riuscito già da qualche tempo. Però ancora non se ne sente parlato. Si parla molto di questo singolo. Sì, chiaramente il singolo è... È più singolare. Più singolare. Io direi di dare senz'altro il via a I like... I like... I like Chopin. Gazzibo. Un successo per l'estate. È già nelle vette della superclassifica. Noi auguriamo di rimanere tutta l'estate. Passeremo un'estate con te. Ok. Perfetto, ciao. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. A Superclassifica Show c'è Gazzibo. Imagine you're facing a sunshine reflection A vision of blue skies forever distractions. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.